Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Vediamo i titoli di questa edizione. Sanità siciliana in difficoltà tra liste d'attesa da azzerare e mancanza di medici e infermieri. Nel Trapanese va deserto un concorso per personale di pronto soccorso. L'isola penultima nella classifica di erogazione dei livelli essenziali di assistenza. Ultimi preparativi per le imbarcazioni della Global Sumud Flotilla che si accingono a raggiungere Gaza sfidando Israele. Ieri cortei a Catania e a Siracusa. Sicurezza il 12 settembre, riunione della Commissione Nazionale Antimafia a Catania. I cittadini etnei si sentono insicuri, soprattutto nel centro storico, nonostante le parole di prefetto e sindaco. A Messina ha costituito un comitato per chiedere più presidi delle forze dell'ordine. Elvira Amata davanti ai PM di Palermo, fiducia nella giustizia, ha detto l'assessore regionale dopo la notifica il 7 luglio dell'avviso di conclusione delle indagini per corruzione. Fede e devozione a Palermo, dove oggi si celebra Santa Rosalia, in migliaia alla tradizionale acchianata verso il santuario di Monte Pellegrino. Segesta torna a svelare i suoi segreti e le sue meraviglie. Riemerge l'aula del Tribunale medievale con la tribuna del giudice e un complesso sistema di canalizzazioni. Calcio presentato questa mattina a Palazzo degli Elefanti il nuovo Catania. Il vicepresidente rossazzurro Grella ha regalato al sindaco la maglia e poi la rituale foto sotto la statua dell'Iotru. Palermo in cerca di un portiere, il club rosanero pronto a definire l'ingaggio di Avella, portiere svincolato che affiancherà Joronen in attesa del recupero di Bardi e Gomis. Ancora ben trovati, lo avete sentito in primo piano, c'è la sanità siciliana con la regione che prova a tagliare le liste d'attesa e lancia anche dei concorsi per infermieri e medici, ma intanto c'è un caso che arriva dalla Trapanese, va deserto un concorso per personale di pronto soccorso, c'è solo un candidato per 50 posti. Manlio Viola. Niente medici, pochi infermieri e strutture sanitarie che senza personale non ce la fanno. È una sanità in difficoltà, in affanno quella siciliana e molto dipende proprio dalla carenza di personale. Nonostante i bandi di concorso, l'ASP di Trapani non riesce a coprire i posti di medico d'emergenza e di pronto soccorso. Un solo candidato ha risposto alla selezione per 50 medici. In passato il bando da 191 posti nella sanità trapanese aveva permesso di reclutare soltanto 10 operatori sanitari. Trapani è soltanto la punta di iceberg. A fronte di difficoltà per reperire personale ordinario, la sanità va verso l'apertura di case di comunità e ospedali di comunità previsti dalla riforma voluta con il PNRR. Entro marzo del prossimo anno ci sono da reclutare fra gli 800 e i 1600 nuovi infermieri, ma mancano le qualifiche richieste dalla riforma. Ora il Dipartimento regionale delle attività sanitarie ha scritto ai manager invitandoli a bandire i concorsi. 744 i posti da mettere a selezione, ma serve personale che disponga della nuova qualifica di infermiere di famiglia. In Sicilia le università non hanno avviato i master dedicati agli infermieri laureati con diploma triennale. L'unico corso avviato è quello del CEFPAS, ma non è di livello master. Per la regione è sufficiente, ma il titolo master è comunque prioritario ed è probabile che i concorsi li vincano i formati altrove in Italia, con l'alto rischio di successive richieste di mobilità e posti che restano scoperti in Sicilia nel medio termine. In questo clima di lavori in corso, la Sicilia si ritrova ad essere indietro nella classifica di erogazioni dei LEA, i livelli essenziali di assistenza. In Italia siamo penultimi e nel 2023 la situazione è peggiorata rispetto al 2022. La regione cerca adesso di correre ai ripari con un'altra circolare che obbliga i manager a istituire corsie preferenziali per esami clinici e diagnostici urgenti, un modo per tagliare le liste d'attesa e rispettare finalmente una legge troppo spesso ignorata. Sono gli ultimi giorni di preparativi per le imbarcazioni della Global Sumud Flotilla che si accingono a salpare e a raggiungere Gaza per portare naturalmente aiuti umanitari, sfidando così Israele. Ieri cortei a Catania e Siracusa. Ci dice tutto Orazio Longo.
Pronti a partire con oltre 40 nazioni rappresentate a bordo. Gaza We Are Coming, recita il maxischermo. Le barche di Sumud Flotilla partiranno domenica per la striscia di Gaza, con alcune navi attraccate a Catania e altre al porto di Augusta, mentre il luogo della partenza, originariamente fissato da Siracusa, potrebbe non essere più quello. Pronti per portare non solo un messaggio politico ma aiuti umanitari, dicono da Europa Verde Sicilia. La partenza delle navi è un atto concreto di solidarietà verso una popolazione che rischia la sopravvivenza ogni giorno. Per Alessandra Costante, segretaria della Federazione Nazionale Stampa Italiana, è un dovere essere presenti come giornalisti, perché a Gaza stanno morendo anche i testimoni, ovvero i giornalisti, ed è iniziato anche il training dei viaggiatori. Tutti i membri degli equipaggi da 3 giorni hanno fatto un training bello intenso, diciamo, su una serie di cose, sia sulla sicurezza sulle navi ma anche come comportarsi nel caso in cui vengono fermati, e quindi la risposta non violenta. In migliaia ieri hanno accolto l'arrivo delle imbarcazioni a Catania. La manifestazione ha visto muoversi un corteo dal porto fino al Castellorsino, dove sui torrioni svettava la proiezione della scritta Free Palestine. Adesso torniamo a parlare del tema della sicurezza a Catania. Dopo le dichiarazioni del prefetto e del sindaco abbiamo dato parola ai cittadini che però si dicono insicuri, soprattutto nel centro storico, dopo i recenti fatti di cronaca. Roberta Lunghi. Catania è una città sicura, lo ha dichiarato il prefetto Signoriello. Per il sindaco Trantino in città non si ripropone nessuno scenario legato al passato, mentre i sindacati di polizia invocano più uomini e mezzi per la città. Ma i catanesi si sentono sicuri? Non tanto, non tanto. Perché? Secondo me la sicurezza va migliorata a Catania con un controllo del territorio. Non tanto. Perché, signora? Si sentono troppe cose brutte. A volte sì, a volte no, magari dipende anche molto dalla zona in cui mi trovo. La maggior parte cammino sempre accompagnato da amici o da parenti. Una pattuglia della polizia municipale sosta nel parcheggio, scenario dell'omicidio di Alessandro Indurre, mentre la percezione di sicurezza precaria degli intervistati riguarda in particolare proprio il centro storico della città. Ma in cosa si concretizza in particolare la preoccupazione dei catanesi? Sono i posteggiatori abusivi che possono essere un po' violenti. Più sicurezza, monopattini che sprecciano anche sul marciapiede, bici che ti arrivano, bici elettriche addosso, non ce n'è sicurezza. Non si capisce più niente, soprattutto a livello, per esempio, codice della strada. Devi stare attenta alla borsa, devi stare attenta ai posteggiatori, devi stare attenta a tante cose, devi essere sveglia. Catanese è sveglio. E poi c'è chi a Catania si è trasferito da poco e guarda con un filo di preoccupazione alla gestione di fatti gravi come le recenti sparatorie notturne. Sì, perché se non vengono prese un po' in tempo poi vanno a aumentare di gravità e poi la gente pensa che possono fare tutto quello che vogliono senza filtri. Il maggiore controllo del territorio per tanti darebbe più serenità. Il faro su Catania intanto si è acceso da parte della Commissione Nazionale Antimafia, che sarà in città il 12 settembre. A Messina invece, dopo gli ultimi episodi di violenza nelle piazze del centro come in Piazza del Popolo, si chiede un presidio fisso delle forze dell'ordine. Intanto i cittadini costituiscono un comitato. Francesco Triolo. L'ultima aggressione, lo scorso 25 agosto, culminata con un tentato omicidio e l'arresto di 2 persone, ha riacceso i riflettori sulle condizioni di sicurezza di Piazza del Popolo. Lo spazio pedonale, recentemente rinnovato in pieno centro, è frequentato da tanti extracomunitari e vagabondi, in particolar modo la sera, che bivaccano lì e approfittano dei localini che vendono alcolici a basso costo. Commercianti e residenti, supportati dalla municipalità, hanno deciso di costituire un comitato spontaneo per dar voce al territorio e monitorare gli episodi di violenza per cercare di prevenirli. È una piazza che purtroppo non viene frequentata dalle famiglie come dovrebbe e sarebbe bellissimo se fosse così, ma viene frequentata da persone che purtroppo non fanno altro che bivaccare e poi sotto i fumi dell'alcol ovviamente si lasciano andare. Diciamo che adesso siamo reduci dal periodo estivo dove fondamentalmente il centro si svuota, il centro cittadino, però nonostante tutto, dato i recenti avvenimenti, abbiamo visto che la criminalità, gli atti di violenza continuano a persistere. Gente che vagabonda, si ubriaca, litiga, sempre discussioni, cercano soldi da qualsiasi cosa, creando un disagio sia a chi abita qua,
a chi ha un'attività, facendo sparire, diciamo, i clienti dalle attività e le persone che stanno qua hanno un disagio anche a portare amici a casa, parenti a casa. Quindi... Una situazione arrivata anche in Consiglio Comunale con la proposta di vietare la vendita di bottiglie di vetro, ma soprattutto un presidio fisso di forze dell'ordine. È durato 2 ore e mezza l'interrogatorio dell'assessore regionale al turismo Elvira Amata davanti ai PM di Palermo. L'esponente della Giunta, che aveva chiesto di essere sentita già a luglio dopo la notifica dell'avviso di conclusione delle indagini per corruzione, ha risposto a tutte le domande e dice di aver fiducia nella giustizia. Maglioviola. Ho risposto a tutte le domande che mi sono state fatte e ho massima fiducia nella magistratura. È l'unica frase dell'assessore regionale al turismo Elvira Amata all'uscita dal Palazzo di Giustizia di Palermo. Giunta alle 15:30, l'esponente della Giunta Schifani ne è uscita soltanto dopo le 18. 2 ore e mezza di interrogatorio condotto dai PM Andrea Fusco e Felice De Benedittis. La Amata ha spiegato tutte le conversazioni intercettate fra lei e Marcella Cannariato, ma non soltanto quelle. Le frasi che i magistrati interpretano come un patto corruttivo per l'assessore hanno spiegazioni di natura diversa. Era proprio lei, Elvira Amata, a chiedere di essere stata ascoltata dopo la notifica dell'avviso di conclusione delle indagini inviatole nell'ambito dell'inchiesta per presunta corruzione nella gestione dei fondi del turismo. Si tratta di uno dei filoni d'inchiesta nati dopo lo scandalo della mossa della regione a Cannes. Un altro filone riguarda il presidente dell'Ars, Gaetano Galvagno. Sia l'Amata che Galvagno a luglio sono comparsi davanti al Tribunale interno di Fratelli d'Italia. Mentre il presidente dell'Ars ha risposto alle domande dei probiviri, la Amata aveva chiesto un rinvio in attesa proprio dell'interrogatorio in procura, che doveva arrivare ai primi di agosto, invece si è tenuto soltanto ieri. Dopo le 2 ore e mezza di interrogatorio, adesso la procura dovrà decidere se procedere con la richiesta di rinvio a giudizio, mentre probabilmente la Amata adesso tornerà davanti ai probiviri del suo partito, anche se questa audizione potrebbe slittare ulteriormente in attesa proprio della decisione della procura. Incidente stradale nella notte alle porte di Agrigento. Un giovane di 20 anni, Giuseppe Vinti di Raffadali, è morto intorno alle 3 in contrada Cozzo Tari a Monte Aperto. Il giovane era al volante della sua auto quando, per cause ancora in fase di accertamento, ha perso il controllo del mezzo precipitando in un burrone. Ed è in gravi condizioni il 19enne, è rimasto ferito ieri sera invece nello scontro tra la sua moto e una Fiat Panda a Palermo. È morto questa mattina all'ospedale di Ragusa il pastore sciclitano Giuseppe Raimondo, di 45 anni, che era stato ferito da colpi di fucile nelle campagne di Scicli lo scorso 22 agosto. Restano ancora molti dubbi sulla dinamica e sulle cause di questa sparatoria. Con la morte dell'uomo, l'ipotesi di reato adesso diventa omicidio colposo. Veronica Barbarino. È morto questa mattina il pastore sciclitano Giuseppe Raimondo, di 45 anni, ricoverato da una settimana al Giovanni Paolo II di Ragusa per un delicato intervento al bacino. La sera del 22 agosto era stato raggiunto da colpi di fucile da caccia nelle campagne della periferia di Scicli. Subito operato d'urgenza a Modica, era stato poi trasferito a Ragusa, dove non è riuscito a superare le gravi complicazioni. Restano molti i lati oscuri da chiarire sulle cause dell'accaduto. È stato un incidente di caccia al cinghiale illegale finita male o è stato un dissidio personale tra il pastore ora morto e il feritore? Sul posto c'erano altre persone? Si sa solo che a chiamare i soccorsi sia stata la madre della vittima. Poi è stato un susseguirsi nei giorni successivi di ipotesi che non hanno trovato conferme negli investigatori, come quella che a colpirlo possa essere stato un familiare. Oggi di certo c'è che l'ipotesi di reato non sarebbe più di lesioni ma di omicidio colposo. 3 operai sono rimasti feriti in un'officina meccanica a Palermo in via Villa Grazia. I lavoratori stavano installando un pistone meccanico in un camion quando è fuoriuscito dell'olio ad alta temperatura che ha investito i 3 uomini, che sono stati portati in ospedale. Uno è ricoverato in gravissime condizioni. E adesso torniamo a parlare di un allarme lanciato da Wilpa Sicilia. Nell'isola più detenuti e più carceri, ma ci sono sempre meno agenti di polizia penitenziaria. Per il segretario regionale Gioacchino Veneziano serve un cambio di rotta immediato. Laura Spanò.
La Sicilia conta più carceri e più detenuti della Lombardia, ma con un numero inferiore di agenti di polizia penitenziaria. La denuncia è del segretario regionale della UILP, Gioacchino Veneziano, che sottolinea la necessità di rivedere con urgenza le dotazioni organiche del personale. Abbiamo voluto lanciare questo allarme al Dipartimento perché a breve dovranno essere assegnate come integrazioni 306 unità di polizia penitenziaria. Riteniamo insufficiente questa operazione perché tra il 2025 e il 2026 andranno in pensione circa 200 poliziotti penitenziari e 70 unità di polizia penitenziaria risultano all'interno delle carceri come dotazione organica, ma di fatto espletano servizi di scorte e al nucleo investigativo regionale. Secondo i dati diffusi dal sindacato, la capienza regolamentare degli istituti di pena siciliani è di 6.438 detenuti distribuiti in 23 carceri a fronte dei 6.148 della Lombardia, che ne ha 18. A fronte di numeri maggiori però l'isola dispone di un organico sensibilmente inferiore rispetto alla Lombardia. La sproporzione, evidenzia Veneziano, rende ancora più difficile il lavoro quotidiano negli istituti siciliani. Anche la dotazione organica è diversa. Noi abbiamo meno 64 ispettori, meno 193 sovrintendenti e meno 26 agenti, cioè significa che abbiamo più detenuti e meno personale, o più carceri significa più posti di servizio. Personale della Polizia Penitenziaria in servizio nella casa circondariale Piazza Lanza di Catania ha arrestato in flagranza di reato un uomo che aveva lanciato un involucro contenente droga e dispositivi elettronici all'interno del perimetro penitenziario. Su disposizione della Procura, l'uomo è stato sottoposto ai domiciliari. È atterrata all'aeroporto Falcone Borsellino di Palermo la piccola Ayeda, 2 anni, una piccola afghana affetta da una rara malattia genetica del fegato che richiede un trapianto urgente. Grazie ad una straordinaria rete di solidarietà che ha visto collaborare associazioni e la regione siciliana, Ayeda potrà ricevere le cure salvavita all'Ismet, centro di eccellenza. Tornare in Afghanistan avrebbe significato la morte certa per mia figlia, ha detto la mamma. Sapere che saremmo arrivati in Italia è stata la notizia più bella della nostra vita. E adesso cambiamo argomento. Oggi a Palermo si celebra Santa Rosalia e come da tradizione sono in tanti i fedeli che hanno compiuto la cosiddetta acchianata verso il santuario di Monte Pellegrino, un atto di fede e devozione. Marco Gullà. C'è chi ha scelto di salire al santuario per rendere omaggio a Santa Rosalia per una grazia ricevuta e chi per affidare alla sua protezione i ragazzi morti nel tragico incidente di lunedì notte. Oggi è Santa Rosalia e come da tradizione la sera prima in tanti, soprattutto fedeli, compiono l'acchianata, ovvero la salita a piedi verso il santuario di Monte Pellegrino che custodisce le reliquie della patrona di Palermo. Mia moglie, come ogni anno, l'ho fatta sempre io, però lei gli faccio prendere l'autobus, lei sale e io salgo per lei e vado a Monte Pellegrino, da Santa Rosalia. La grazia che io faccio a Santa Rosalia è il miracolo che mi ha fatto e che mia moglie adesso comincia a camminare perché prima non camminava. Un atto di fede e devozione, di gratitudine per la salvezza dalla peste, una richiesta di grazia per sé e per i propri cari, ma anche una tradizione. Un dovere di ogni cittadino palermitano portare questo piccolo sacrificio alla nostra Santa Protettrice. La pace nel mondo era al momento in primis. Pensiamo a Gaza, pensiamo all'Ucraina, pensiamo a queste nazioni che stanno soffrendo molto e non è giusto che avvengano queste cose in quest'epoca così moderna e poi ci lasciamo andare in questo modo come dei selvaggi. Un percorso di circa 4 chilometri con la benedizione speciale dell'arcivescovo. Come ogni anno, perché Rosalia continua ad attirarci e a darci la misura necessaria per la nostra città e per tutte le città e per la casa comune, la misura delle relazioni, che è quella di amare Dio perché ci possiamo amare di più. Santa Rosalia che ci dia a tutti di ritrovare la via di rapporti pacifici. Anche musica e spettacolo con oltre 150 artisti che si sono alternati nelle 4 postazioni lungo il percorso. E adesso andiamo a Segesta, dove riemerge l'aula del Tribunale medievale con la tribuna del giudice e un complesso sistema di canalizzazioni. Davide Sardo.
Segesta torna a raccontare la sua storia millenaria. Dalle viscere del sito archeologico riemerge un tassello prezioso della città medievale. Gli scavi della Scuola Normale Superiore di Pisa hanno riportato alla luce quella che sembra l'antica aula del tribunale, con la tribuna del giudice e le sedute in intonaco che piano piano riaffiorano. E tutto seguendo un filo conduttore affascinante, quello dell'acqua con canalette, grondaie, vasche e perfino un sistema di canali sotterranei che conducevano fino al gymnasium. Questo è l'inizio di un lavoro che spero possa svelare ancora di più, ancora meglio, la grande porzione pubblica della città di Segesta che ha vissuto con splendori incredibili queste architetture. L'area si prepara ora ad accogliere il pubblico con visite guidate dentro lo scavo, una vera macchina del tempo capace di riportare i visitatori indietro nei secoli. Facciamo una pausa, ritorniamo tra poco con un'ampia pagina dedicata al calcio e parleremo soprattutto della presentazione del nuovo Catania. A tra poco. Bentrovati, seconda parte del nostro telegiornale, adesso il calcio a Palazzo degli Elefanti. Questa mattina la presentazione della nuova rosa della Catania. Il vicepresidente rossazzurro Grella ha regalato al sindaco la maglia e poi naturalmente non è mancata la rituale foto sotto la statua del Liotru, simbolo della città. C'era per noi Marco Carli. Un'immagine, un'istantanea che i tifosi sognano possa diventare storica. Preludio, confidano, di una stagione fruttuosa. Il Catania è capoclassifica sotto la statua dell'elefante con il sindaco Trantino sorridente che spoggia la maglia numero 1 e l'assessore allo sport Parisi insieme ovviamente ai dirigenti e lo staff e con in testa il vicepresidente Grella e il tecnico toscano. È stata presentata nel Salone Bellini la squadra della stagione 2025-2026. Applausi, strette di mano con il primo cittadino per ogni giocatore a partire dal capitano di Tacchio che sarà presto fra i convocati. Il sindaco intanto ribadisce una speranza. Mi auguro che il 2026 sia veramente l'anno di rinascita. Da un lato speriamo di aggiudicarci la capitale della cultura, dall'altro speriamo che il governo ci designi per il riconoscimento del patrimonio UNESCO per la festa di Sant'Agata, ma dall'altro nell'80° anniversario della fondazione del Calcio Catania 1946 speriamo tanto che si realizzi l'obiettivo che ci farà essere migliori, perché questa città ha bisogno anche di una narrazione più stimolante. Con il primo cittadino al tavolo della presentazione anche Grella che dopo aver omaggiato Trantino della maglia rossa-azzurra parla del potenziale del gruppo. Questa città ha grande potenziale e 4 anni che parliamo di potenziale è arrivato un momento di trasformare potenziale in fatti. In società l'area è cambiata tanto, non c'è una persona che può vincere da solo. Questo club avrà successo se si continua su questo binario della collaborazione e questa collaborazione è legata anche ai nostri rapporti con il comune. In Serie B Michele Avella è il nuovo portiere del Palermo, affiancherà Joronen in attesa del recupero di Bardi e Gomis. Marco Gulla. Il Palermo ha scelto chi affiancherà Joronen per le prossime settimane durante l'assenza forzata di Bardi e Gomis. La scelta del direttore sportivo Osti sarebbe ricaduta su Michele Avella, classe 2000, attualmente svincolato dopo l'esperienza al Brescia. Le possibili alternative potrebbero essere Alessandro Berardi e Luigi Sepe. La situazione non è semplice, serve subito un vice affidabile per Joronen, ma una volta rientrati Bardi e Gomis, attesi tra novembre e dicembre, il nuovo arrivato scivolerà inevitabilmente al quarto posto nelle gerarchie. Proprio per questo il club si è orientato su un profilo particolare pronto a garantire esperienza e disponibilità immediata. Avella, rimasto senza contratto dopo la mancata iscrizione del Brescia ai campionati professionistici, sembra ormai vicino alla firma. Il Palermo ha intanto ripreso ad allenarsi in vista del prossimo impegno di campionato che sarà il 14 settembre a Bolzano contro il Sud Tirol. La sosta permetterà al tecnico Pippo Inzaghi di lavorare ancora sull'assetto della sua squadra in vista della ripresa. E adesso il calcio a 5, presentata ufficialmente la Meta Catania, squadra che ha vinto lo scudetto negli ultimi 2 campionati. Sentiamo.
L'avvio ufficiale della nuova stagione, quella in cui la Meta Catania riparte nuovamente con lo scudetto sul petto. Vanto per lo sport catanese e siciliano, la squadra di futsal è stata presentata in un noto lido catanese nell'evento intitolato Meta Day. Dopo aver conquistato il primo scudetto nella stagione 23-24, la Meta Catania ha confermato la propria supremazia, vincendo il secondo titolo di campione d'Italia l'anno scorso. Durante la serata è stato presentato ufficialmente il nuovo roster insieme ai dirigenti, allo staff tecnico e allo staff medico, di fronte a un caloroso pubblico che ha fatto intendere come la Meta, lo dimostrano le partite della stagione scorsa, nei momenti culminanti sia una realtà entrata nel cuore degli sportivi catanesi, non solo per i successi raggiunti, ma anche per la strada percorsa in questi anni. Presente alla serata le istituzioni politiche e sportive, il sindaco di Catania Enrico Trantino, l'assessore allo sport Sergio Parisi e il presidente del CONI Sicilia Enzo Falzone. Al presidente del club Enrico Musumeci il giusto onore di dare l'avvio alla stagione. Il sogno è quello di continuare a essere importanti e crescere ancora di più per il pubblico catanese, quindi mi auguro di avere un Pala Catania sempre pieno, e poi sotto l'aspetto dei risultati sportivi è chiaro che dopo 2 scudetti consecutivi tenderemo a denti stretti di tenercelo, di rimanere campioni d'Italia e di fare qualche passo in avanti in Champions League. E questo era il nostro ultimo servizio che chiude questa edizione del TG Sicilia. Grazie per essere stati con noi. Vi ricordo il prossimo appuntamento con l'informazione sulla nostra rete alle 20. A tutti voi un buon proseguimento di giornata.